Di Bruno Mancini, eppure tu mi chiederai di illuderti. Eppure tu mi chiederai di illuderti, tra i petali gialli di quei cespugli, sbocciati ieri nel bosco delle nebbie dense, un di rifugio per i tuoi fantasmi. Eppure tu mi sceglierai, caronte, di quel naviglio a punta gialla, traghetto di incoerenze, fermo da ieri, sul turbine torrente delle tue antiche trepidazioni. Eppure tu ti mostrerai, distesa sul tuo divano verde, accanto al fuoco, smorzato ieri, per vivere la sfida alle donnine nude sensuali sul canale novecento. Eppure tu mi spingerai a rompere la porta dalla cornice verde, a guardia del tuo letto. divinta ieri, per le tue nuove notti di Baldore, ingresso a inviti. Oppure tu mi incanterai quel tuo dilemma a penna verde, qui tutto o niente, scarabocchiato ieri, sul fronte dello scrigno, dove è mistero la tua complicità. Il tuo destino è detto, il mio destino è udirlo.